Bisogna caricare Valentino per Domenica a Valencia Un brano che gli dia la spinta giusta a un'invidiabile potenzia Ma tutta sta mafietta capitale alla matriciana Attorno a sta vicenda sei sicuro che non lo frena Vai, distruggi Marquez, vai Acido desossirivo nucleico Vai, distruggi York e vai Fabri fibra ottica Vai, ma cosa mi dici mai Ma attenzione, attenzione Vatilix 2 sta giungendo da lontano Il ritorno dell'attico di Bertone È proprio un gran problema cari amici voi sapete perché Non basterò un V rossi perché qui ce ne vogliono tre Oh, ma te non l'hai mica capito che... Vai, un altro V rossi vai Oh, ragazzi, si vede a Valencia Vai, un altro V rossi vai Dammi tre parole E poi se vincerà festeggerà correndo nudo per la Rambla Se invece resta indietro poco male abbiamo... V rossi a Möjen Kambla